Vai ferma la paletta, oh! Giovane, ferma, ferma! Oh! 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 Giovane! Ma che stai facendo? Com'è che sto facendo? Ma ti rendi conto di quello che stai facendo con la macchina? Rischi di schiantarti! Ma perché non capisco? Perché? Perché sei ubriaco frate, dice ecco perché! Ah, sono ubriaco! Io pensavo che si era rotto lo sterzo! Ma che ora? Brava! La vita, la vita!